E ciao a tutti ragazzi e benvenuti in un nuovo aggiornamento sulla mappa Italia, la versione ovviamente Emilia Extension di Edomod. Tutte le cose che vi dirò ovviamente intanto l'avete già viste nella parte principale del video, che è una sorta di film video che mi piace sempre, diciamo, lasciarvi per, come dire, render speciale ogni video di questa mappa, perché come avrete già capito e oramai lo sapete dal lontano Farming Simulator 19, questa non è una mappa, è proprio la realtà, perché la cura sartoriale, vorrei dire, di Edo mi lascia sempre stupito. L'ho detto il video scorso che stupire due volte è difficile, perché già la prima volta, se uno fa le cose fatte benissimo, la seconda dovrà far più fatica, diciamo, ecco. Però ogni volta qua a mani basse Edo vince e crea delle opere d'arte. Mi sono dedicato a farmi un mini gameplay per provare le nuove trincee, per vedere un attimo il discorso del biogas e appunto per spiegare senza pretese un attimo come dovrebbe funzionare per chi magari si è avvicinato a farming perché è stato colpito da quest'opera e magari non ha mai giocato a farming prima. Vediamo un attimo insomma com'è il discorso del biogas. E a parte questo, adesso come ben sapete ovviamente faremo poi anche un giro in questo biogas, anche se ripeto per la seconda volta l'abbiamo visto inizialmente col tributo film video, ma poi andremo a piedi e vi mostrerò le cose, ve le spiegherò. Intanto le cose che sono state dette questa volta le trovate anche, se volete ovviamente, a meno che non siate già stati in quella live, le trovate appunto nella live che ha fatto Edo con tutto il team SMI, quindi erano presenti tutti quelli che hanno collaborato, diciamo, a tutto ciò. SMI con a capo Sbaffo, che saluto lui e saluto loro, e quindi troverete, cioè il mio in sé è un riepilogo di quello che è stato detto lì. Però è giusto comunque portare le notizie, secondo me, anche se magari sono state già viste e dette. Non vorrei lasciare, ecco, come dire, buchi nella narrazione di questa mappa. La mappa, come sapete, brevissimo riepilogo, sarà solo ed esclusivamente per PC e non c'è una data di uscita al momento. Quello che ha detto Edo, ha programmato altre live, quindi le vedrete sempre sul loro canale, e vedrete diverse cose, tra le quali la cantina, altre varie ed eventuali, fino ad arrivare alla famosa cascina X. Vedremo di cosa si tratterà, perché bisogna lasciarvi un attimo con questo dubbio, ma verrà svelato, insomma, quindi con calma e tranquillità ci sarà maniera. Incominciamo quindi, ora che adesso finisco un attimo per mio gusto personale di fare 4 prove con la trincea. Vi anticipo che le trincee sono state girate e sono state allungate, ruotate, sono state modificate rispetto al 19, e più che altro per far spazio, e ne è giovato il posto, perché poi vedrete anche il discorso dell'ingresso, dell'entrata, ma soprattutto dell'uscita. Se uno aveva un rimorchio non rallato, adesso è molto più ampio e si fa molta meno fatica, ma anche per banalmente venire incontro un attimo al discorso parametri di farming, che se mettete le trincee, diciamo, da nord a sud o est a ovest, la texture dell'insilato ne giova senza aver diciamo, come dire, scalini. Insomma, è una miglioria fatta per star dietro meglio al gioco, ecco. Quindi questo è un primo punto che potevo lasciarvi e dirvi e ricordarvi. Ma poi appunto entriamo adesso con calma nel discorso del biogas, perché con la prima col primo carico qua entriamo appunto di diritto a parlare del biogas. C'è stato un massiccio ridisegno del biogas e, come al solito, i dettagli sono aumentati, quindi freccia verso l'alto per i dettagli, freccia verso il basso per i poligoni, perché ove possibile sono anche stati risparmiati i poligoni. Quindi, come al solito, c'è un grande elevato livello di dettaglio, ma
e il gameplay non ne risente perché funziona tutto alla perfezione. Il biogas all'incirca è da 1 megawatt se non di più, è in fase diciamo di definizione. Se è vostro o no non cambia nulla perché diventa un punto vendita in caso se non è vostro, altrimenti ve lo gestite come livello di produzioni. In questo caso vediamo tutte le parti del mixer, dello sminuzzamento, del biogrinder, sono tutte parti reali che ha preso spunto Edo ovviamente per creare il proprio biogas. E il biomixer, ripeto, sono tutte cose che vi riporto, che ho sentito in live, è qualcosa che va a frullare diciamo proprio così e mixare i liquami più gli altri elementi già sminuzzati dal mixer, da questo biogrinder, quindi diciamo che è una combo un po' più complessa di tutto ciò. E abbiamo visto anche delle cosiddette racchette che prendono il materiale che viene scaricato dalla tramoggia qua di fianco al treno, perché di fatti gli input sono sostanzialmente 3, quindi la tramoggia inferiore, quella superiore ed il treno, quindi avete diversi metodi per alimentare il biogas, quindi tutti vengono diciamo accontentati. Un punto vendita è anche definito da questo Faresin fisso ovviamente, che è un punto vendita per le balle. Qua una volta c'era sempre il punto, anche qua è stato, come dire, ridisegnato e sostituito e cambiato, quindi c'è una parte diciamo anche qua di rivisitazione della mappa. In futuro sarà anche accettato cippato, paglia ed erba, un sacco di cose, quindi vedrete insomma che con i vari aggiornamenti che arriveranno le live e si avvicinerà una data d'uscita, che la data d'uscita ovviamente non è ancora nota, quindi spero siate arrivati a questo punto del video e vi ripeto, per seguire il tutto seguite Edo, seguite SMI, seguite me che sono il suo ambasciatore, che sono qua apposta per spiegarvi il tutto. Visti gli input quindi vedremo anche gli output adesso, ovviamente energia elettrica, gas, più c'è un separatore di fase. Visto che si ottiene praticamente una melma piuttosto che una cosa liquida, il separatore, come dire, diciamo, va a separare il tutto e avrete appunto digestato solido e digestato liquido. Li separa diciamo da questa melma iniziale. E dove trovate il tutto? Il digestato solido è questo qua, è la tramoggia rossa che è stata inserita molto, come dire, è stata ben inserita in quest'area qua, perché avete visto i tubi che arrivavano da sotto la stradina, e qua ha inserito questa novità in questa zona che era la zona chiamata vecchio scarico ghiaia, perché infatti poi qua dietro ci sono le tramogge per caricare a calce i semi eccetera. Questa sarà quella tramoggia che vi permetterà di venire qua con un carro spandiletame, spandiconcime, ricaricarlo e andare nei campi con la parte solida appunto. Poi ovviamente oltre a questa c'è anche la vasca di liquami che adesso con calma andremo a vedere, però io mi voglio sempre soffermare su tutti i dettagli, perché anche solamente i muri per dire, o anche i New Jersey che c'erano lì, sono tutti lì messi con cognizione di causa, ben texturizzati, ben modellati, quindi ogni cosa merita insomma di essere vista. E qua infatti siamo arrivati appunto alla vasca dei liquami, quindi la parte liquida che vi raccontavo prima. C'è una parte che potete gestire voi, quindi se arrivate con una botte che ha il pescante, c'è il cancelletto, voi lo aprite e con il pescante appunto andate nella vasca ad aspirare appunto il tutto. Altrimenti c'è anche la possibilità, ci sarà anzi la possibilità, sempre dipende se uscirà la Manure System, di collegarsi direttamente qua, ci sarà appunto il punto manicotto apposta, però intanto è lì così e noi dobbiamo fare altro che attendere anche mod di terzi. Quindi questo diciamo più o meno è quanto, credo di avervi anche detto praticamente tutto, sono cose che ricordo per la terza volta, potete
risentire anche nella live se volete altri dettagli, anche se credetemi, lo sapete, io l'ho ascoltata, ho preso appunti, ho i miei foglietti, inoltre ovviamente sono in contatto con Edo e quindi riesco sempre a portarvi le informazioni aggiornate e corrette. Detto questo, siamo praticamente più o meno giunti alla fine del nostro percorso, facciamo gli ultimi passi all'interno di questa super zona, che così vediamo ancora gli ultimi dettagli, anche se ripeto, tra il film video iniziale, tra i lavori e tutto, penso che durante il video siate riusciti ad apprezzare questo ed altro. Ovviamente per apprezzarlo al 100% vi resta da fare solo una cosa, che quando sarà ora sarà quella di scaricare la mappa e poi ovviamente giocarci. Come al solito ricordo sempre che in descrizione, come vale per me che ci sono i miei link per abbonamenti, server, Nitrado, codice partner Giant, ci sono anche i link ovviamente che riportano ad Edo e per il suo supporto ci sono svariate maniere insomma per supportarlo. Primo in assoluto come riferimento prendete il suo sito, perché lì c'è scritto di tutto e di più, ripeto, oltre che per il supporto, ma anche per come evolve la mappa, e trovate tutte le informazioni aggiornate lì, quindi è un punto di riferimento assolutamente da ricordare e tenere a mente. Ed intanto che chiacchieravo, spero vi siate resi conto di come è cambiata la zona di ingresso e di uscita, è stata spostata la bilancia per forza di cose ed è stata tutta colpa, anzi direi merito, di aver spostato le trincee, quindi se già era bello prima e comunque funzionale, ora è ancora più bello e ancora più funzionale questo biogas. Detto questo, cari miei ragazzi, mi incammino verso la chiusura del video, vi saluto e vi ringrazio, ovviamente ricordatevi di passare da noi, ripeto noi, comprensivo di Edo e il team SMI per ovviamente la parte materiale di tutto quello che avete visto, da me solo per la parte pubblicitaria, perché cerco sempre di darvi il meglio per poter, come dire, dar merito a questa grande opera. Detto questo, appunto, vi saluto e vi ringrazio, ovviamente fai bravi e ci vediamo presto nei prossimi video. Ciao a tutti ragazzi!